Nuovo affondo del presidente della provincia di Nuoro Roberto De Riu contro Abbanoa. A richiamare l'attenzione sull'ente idrico la situazione in cui si trovano alcuni comuni della Sardegna alle prese con carenze e problemi di varia natura. Quanto sta accadendo in questi giorni a Ottana, Lei, Bolotana, Silanus, Villassor testimonia l'inevitabile conclusione della storia di Abbanoa che va verso il fallimento totale con danni, disagi e costi enormi per l'intera comunità sarda, scrive in una nota De Riu. Una conclusione da tempo prevista ed annunciata, ma sempre rifiutata con fastidio da chi l'idromostro l'ha voluto, l'ha difeso, l'ha amministrato e lo amministra. Il presidente della provincia di Nuoro, finora unico candidato alle primarie del centro-sinistra alla carica di governatore, non ha dubbi sul futuro dell'ente idrico. Abbanoa va chiusa, non si può continuare a credere che potrà rimettersi in sesto, scrive De Riu. Non esistono possibilità perché ciò possa accadere. Lo hanno dimostrato gli studi. La sua dimensione non risponde a criteri di ottimalità ed è quindi troppo grande per poter essere efficiente e per poter garantire un servizio a costi equi. È da sconsiderati, sottolinea De Riu, pensare di risolvere il tutto aumentando il costo dell'acqua o trasferendo ad Abbanoa ingenti risorse pubbliche. I debiti continueranno ad aumentare, così come l'inefficienza. Secondo De Riu, Abbanoa è un problema enorme, rappresentato oltre che dai quotidiani disagi ai quali vengono sottoposti migliaia di cittadini sardi, dal miliardo di euro che si abbatterà come uno tsunami sulle già deboli casse pubbliche della Sardegna. Siamo di fronte ad un altro ritardo del Consiglio regionale, conclude De Riu, che non vuole occuparsi della questione e che invece merita uno studio profondo per arrivare a soluzioni vere e durature.